A mio padre Quanti anni sono passati da quando mio padre mi teneva per mano Trent'anni Eppure la ricordo ancora la sua mano forte e sicura Io mi sentivo come protetto Povero vecchio mio Ora è vecchio e stanco E quella mano forte e sicura che mi dava sicurezza Ora tremo Adesso sono io che lo prendo per mano E come d'incanto ritorno bambino Sì, proprio così Come se tutti questi anni non fossero mai passati Grazie a tutti Grazie a tutti